Una proposta di legge per garantire l'uso in sicurezza dei monopattini elettrici, in particolare nei centri urbani a forte vocazione turistica. L'ha presentato il gruppo consigliare della Lega in Puglia, formato da Davide Bellomo, Giacomo Conserva, Gianfranco De Blasi e Giuseppe Splendido. Oltre all'adozione di misure precauzionali, che potranno includere la previsione dell'obbligo per tutti i conducenti, sia minorenni che maggiorenni, di indossare il casco, nelle intenzioni vi è la volontà di istituire uno specifico organo di monitoraggio, volto a definire il quadro delle informazioni relative agli incidenti che vedono coinvolti i monopattini elettrici. Sul piano della strategia regionale in materia di sicurezza stradale, affermato il capogruppo Bellomo, è di primaria importanza la previsione di misure di prevenzione, mirate a preservare l'integrità fisica degli utilizzatori di questi dispositivi di mobilità debole, anche al fine di evitare il sovraccarico dei reparti di pronto soccorso e di terapia intensiva nel territorio. Contestualmente al progetto di legge regionale, il gruppo consigliare Lega Puglia propone di estendere la proposta di legge al Parlamento, introducendo alle disposizioni summenzionate l'obbligo anche ai possessori privati di monopattino elettrico di copertura assicurativa.